Buongiorno, all'interno della giornata del design dedicata al tema della luce e del design immateriale, siamo felicissimi oggi di parlare di una fondazione, la Fondazione Macula e Genoma, che aiuta a riconquistare la luce, e siamo in collegamento con l'Italia, con il professore Andrea Cusumano, che è a capo della Fondazione. Ci parlerà appunto dei suoi obiettivi, della sua nascita, dei suoi obiettivi e dei suoi risultati, e con una testimonial d'eccezione, cioè Annalisa Minetti, che in Italia tutti conoscono molto bene, credo anche fuori dall'Italia, perché è cantautrice e anche sportiva. Ha partecipato e ha ottenuto grandi risultati alle Paralimpiadi, e quindi una personalità che non si è lasciata fermare dal problema relativo alla vista, e che con grande attenzione ha seguito gli sviluppi della ricerca scientifica. Ecco, comincerei allora dal professor Cusumano. Se lei vuole introdurre la fondazione, professore, raccontarci un po' come è nata e come si è sviluppata. Allora, intanto grazie dell'ospitalità. La Macula and Genoma Foundation US è una fondazione basata a New York e si prefigge di realizzare un sogno, ovvero di far riemergere dal buio coloro che sono non vedenti o che sono gravemente ipovedenti. E il risultato della fondazione, della creazione della fondazione, nasce dal desiderio congiunto di più ricercatori sparsi per tutto il mondo, dall'Australia, dall'Inghilterra, dalla Francia, dall'Italia, dagli Stati Uniti e dalla Cina, di unire le loro conoscenze in quella che è una medicina traslazionale nell'ambito dell'oftalmologia. Quindi le diverse modalità per parlare di visione artificiale e allo stesso tempo per mettere in atto terapie che permettono ai pazienti di non arrivare alla perdita visiva. Quindi da una parte la prevenzione, utilizzando terapia genica, e dall'altra parte riabilitazione visiva utilizzando dispositivi di visione artificiale quali protesi retiniche, optogenetica, optiofarmacologia. E Annalisa, che è con noi oggi, è da molti anni vicina alla fondazione, ha partecipato più volte alla nascita del progetto, specialmente del progetto del visore artificiale con il microchip, e è animatrice, e tutti quelli che la conoscono, ha una forza proprio indomita. Lei non si è mai fatta vincere dalla sua difficoltà, e la stessa cosa abbiamo fatto noi ricercatori di base, non ci siamo fatti vincere dalla impossibilità. Quindi il motto della fondazione è di fatti making possible the impossible. Annalisa Minetti, vuole raccontarci un po' la sua storia, come si è sviluppato il problema, e anche come si è avvicinata alla fondazione, come ha conosciuto la fondazione Macula e Genoma? Assolutamente sì, innanzitutto grazie mille per avermi ospitata. Io sono oggi una donna di 45 anni e ho la fortuna di fare un lavoro che mi rende un personaggio pubblico, quindi la mia abilità comunicativa di fondo oggi è a disposizione della fondazione proprio per rendere noto quello che di fondo spesso viene rilegato a aspetti mediatici più settoriali. Quindi attraverso me chiaramente io cerco di informare tutte le persone che vivono una disabilità simile alla mia, una deprivazione sensoriale, all'attenzione comunque dei più, quindi del pubblico più distratto, quello che di fondo spesso non si informa e rimane nella più totale ignoranza. È a loro che noi dobbiamo arrivare ed è a loro che dobbiamo informare e spiegare quanto la ricerca stia facendo passi avanti e quanto fondamentalmente possiamo realmente rendere possibile l'impossibile. Quello che di fondo è la mia storia è molto semplice. Io a 18 anni ho perso completamente la vista a causa di una malattia che si chiama retinite pigmentosa, che chiaramente mi ha portato alla cecità assoluta, ma in realtà io ho iniziato a vedere nel momento in cui ho perso la vista. Io ho iniziato a comprendere e interpretare bene la vita proprio nel momento in cui tutti pensavano io non lo potessi fare più. Quindi ho lottato affinché la gente potesse pensare,
capire e comprendere che non è la disabilità che ti condiziona, ma sei tu che puoi condizionare la disabilità, che essere diversamente abili non vuol dire essere inabili, ma piuttosto abili specialmente e diversamente dagli altri. Quindi ho tutelato attraverso la mia carriera, quindi attraverso la musica, attraverso lo sport, attraverso la moda, ho cercato di comunicare, sostenere attraverso eventi e tanto altro quanto importante fosse tutelare la vita come un reale dono, accettarla come tale e quindi poi viverla, interpretarla con grande energia. Io credo che la gente dovrebbe imparare ad allenarsi a vivere, questo sì, tutti i giorni, perché è soltanto la volontà che può in qualche modo cambiare la condizione di vita così agli occhi di tutti, indipendentemente da quello che è la verità delle cose, ma che rende diciamo, la vita un po' un limite, no? Tutti pensano che non vedere sia un grande limite. Per me è stata una grande fortuna in realtà, anche se attraverso un percorso doloroso, ma credo realmente che mi abbia reso specialmente abile, che mi abbia dato la possibilità di conoscere i miei limiti e di essere stimolata ogni giorno a superarli. E credo che oggi la mia responsabilità maggiore sia proprio quella di raccontare alle persone, di essere una testimonianza di vita e raccontare alle persone che c'è, come il dottor Cusumano, persone che attraverso competenza sono in grado di riabilitarci alla luce. E riabilitarci alla luce non vuol dire soltanto portare noi a tornare a vedere, ma alimentare quella luce interiore che darà poi ancora più forza e ancora più consapevolezza alla sensazione di poter comunque aprire gli occhi e dire adesso la luce la vedo. Io vorrei che la gente imparasse a vederla prima ancora di percepirla attraverso gli occhi, ma percepirla col cuore. Mi sa che lei mi ricorda molto con questa impostazione quello che scriveva tanti secoli fa un grandissimo poeta, Petrarca, che sale sul Monte Ventoso e naturalmente come tutti noi penso la prima cosa che gli viene da fare è guardare fuori, guardare il panorama e poi si rende conto che invece deve cominciare a guardare dentro. Questo rovesciamento io lo trovo straordinario e mi pare di capire anche che la sua testimonianza, così come l'attività del professor Cusumano, si muovono in due direzioni. Da un lato la direzione di chi ci vede benissimo, ma che deve essere sensibilizzato a aiutare la ricerca, a sostenere la ricerca e anche a capire le difficoltà di chi non ci vede così bene, e dall'altro invece proprio coloro che hanno questi problemi e che devono essere aiutati, mi pare, in due direzioni: da un lato con un supporto psicologico, la capacità appunto di sviluppare altre capacità, e dall'altro però io credo, dottor professore, che sia importante far conoscere a loro gli sviluppi della ricerca, cioè sapere, una volta che hanno questi problemi, a chi rivolgersi, cosa fare e avere una guida, perché certe volte insomma la gente non sa dove parare. Sono assolutamente d'accordo. Calcolo una cosa, adesso faccio una sintesi molto breve. Negli ultimi anni la ricerca è passata da una fase di progettuale a una fase di realizzazione. 3 anni fa, per la prima volta, è stata portata la terapia genica in oftalmologia per una patologia molto grave che si chiama la maurosi congenita di Leber, che porta a cecità totale ed inizia nella primissima infanzia. Con la terapia genica, ovvero introducendo all'interno delle cellule che non hanno più i geni efficienti e sani, il gene modificato, sano, ingegnerizzato tramite dei vettori virali, dei virus attenuati, si trasferisce nelle cellule patologiche la capacità di produrre le proteine che mancano e si attiva tutto un percorso visivo. Ora, con una singola iniezione di questo farmaco, che è stato ormai già commercializzato, bambini che presi in età giovanile, quindi diciamo dai 7-8 anni, sarebbero arrivati a cecità totale nel giro di una decade, continuano a vedere esattamente fino al momento in cui è stato iniettato il farmaco. Quindi abbiamo nella parte di prevenzione la terapia genica per una patologia, la maurosi congenita di Leber, ma ce ne sono altri dietro l'angolo. Più le patologie sono complesse, più geni devono essere modificati e più difficoltà abbiamo a trattarle. Ma ci sono dietro l'angolo, ad esempio, la retinoschisi legata all'X
e altre patologie. La pigmentosa, la Stargardt e altre patologie più complesse hanno bisogno di un attimo di più. Quindi da una parte terapia genica per interrompere il processo di decadimento. Dall'altra parte abbiamo la capacità, ripeto, utilizzando delle protesi retiniche, oggi di poter sostituire i fotorecettori che mancano, ad esempio, nella degenerazione maculare legata all'età, la forma terminale che riguarda centinaia di milioni di persone nel mondo, più pazienti che hanno alcune forme di pigmentosa, di sostituire con un chip artificiale i fotorecettori e attraverso degli occhiali senza cavi, senza nulla, con un sistema d'arco voltaico, di stimolarli, di far partire un impulso che va attraverso le celle bipolari, le gangliali nervottico fino alla corteccia visiva, e non solo di vedere ombre e luci, che partendo dalla mancanza di percezione di luce sarebbe già tanto, ma di poter vedere numeri di circa 8-10 centimetri e di poter ricostruire anche alcune parole. Questo fa parte di un progetto multicentrico, e quello che seguiamo, dico anche Annalisa, perché Annalisa lo segue da 5 anni, io lo seguo dal 1991, dai miei primi 7 anni in Germania, da quelli degli Stati Uniti, ed è diventato un processo realizzabile. A breve inizierà uno studio multicentrico anche in Italia, che è uno studio che comprende Italia, Stati Uniti col Bascom Palmer di Miami, l'Università di Pittsburgh, l'Istituto delle Visioni di Parigi, il Murphy Hospital di Londra, poi la nostra Università di Roma Tor Vergata, con un consorzio con un grande ospedale che è il San Giovanni, Barcellona e Rotterdam. Questo gruppo, questo studio multicentrico, dovrebbe portare nei prossimi 5 anni ad estendere l'utilizzo di questo microchip sottoretinico a una quantità di pazienti più importanti, più grandi di quello che ci aspettiamo. E poi ancora, con l'Università di Berkeley, l'optogenetica, la capacità di poter rendere diciamo, attive, sensibili alla luce cellule che non lo erano, attraverso il trasferimento, ancora una volta, con una terapia genica o anche attraverso delle molecole tipo l'optofarmacologia dell'Università di Berkeley. Brevemente, e lo devo fare perché il comitato scientifico della Fondazione della Macula in Genoma, credo, sebbene noi siamo molto piccoli, sia il più compatto, il più produttivo oggi esistente, e a questo vi appartengono persone di diversa nazionalità. In Italia abbiamo il professor Benedetto Falsini, che è un grande esperto di elettrofisiologia dell'Università Cattolica del Sacro Cuore di Roma, il professor Giardina, che è uno dei più esperti genetisti oggi viventi della Fondazione Santa Lucia, Anis Girac, che è un professore emerito del Wilson Hospital, Michael Goren dell'Università del Jules Stein della UCLA di Los Angeles, Chun-Hu Yang, che è dell'A&T Hospital. Immaginate un ospedale di Shanghai che fa ogni anno più di 2 milioni di interventi chirurgici di oculistica e serve 360 milioni di cinesi. Harry Klassen della Irvine University, Richard Kramer di Berkeley University, Yossi Mandel di Tel Aviv, John Marshall della University College of London, Maki Muki del Murphy Hospital sempre di Londra, Daniel Palanche di Stanford University, Serge Picot dell'Istituto della Visione, Paul Sivin, che è stato per quasi 20 anni il direttore generale del National Eye Institute, che è dentro a Bethesda, parte dell'NIH, e Jai Zhang, che è una straordinaria ricercatrice di Fudan University, anche lei deputata alla visione artificiale di Shanghai. Non potevo non nominarli perché tutti loro sono parte non attiva, sono parte proponitrice, e tutti quanti con un unico ombrello, diciamo, di ricerca di base, si scambiano i dati con una rapidità e un acceleratore della fondazione che nessun altro gruppo aveva finora mai creato, perché alla base c'è la passione per l'uomo, la passione per chi non ha o ha perduto le facoltà, che noi sperimentiamo oggigiorno e diamo per scontate, e anche uno straordinario amore per la ricerca di base. E in questo noi siamo molto grati a lei, direttore dell'Istituto di Cultura, e alla ospitalità che vi è data anche dal Consolato, per far conoscere un progetto italiano che è anche un piccolo vanto nazionale. È molto bello che in un periodo in cui le frontiere si sono quasi chiuse
a causa del Covid, la ricerca che non ha bisogno di passaporti continui a muoversi e ad attraversarle, perché è una ricerca internazionale quella che state facendo, che ha un valore non solamente scientifico, ma direi morale e civile, questo mettere insieme nazioni lontane e diverse per storia, per civiltà, per sistema politico. Vorrei chiedere ad Annalisa Minetti come si esplica questa sua magnifica voglia di testimoniare, insomma, di dare coraggio e anche di dare informazioni. Ma in realtà credo che quando si vive un grande dolore come questo, perché rimane comunque l'aspetto dolorante, la sofferenza, debba non essere fine a se stessa, debba essere utile a me per dare la possibilità agli altri di conoscere, di sapere e di poter interpretare al meglio la propria vita e anche dare fondamentalmente come personaggio pubblico responsabilmente la divulgazione di questa cultura all'amore per la ricerca. Prima si parlava, il dottore parlava dell'amore per la ricerca di base. Beh, allora bisognerà divulgare la cultura, farla diventare una reale cultura, che la gente sappia quanto è importante far sentire il sostegno di tutti a tutti quei ricercatori che ogni giorno a testa bassa lavorano affinché qualcuno possa tornare al diritto di vivere. Questo credo che sia la responsabilità mia più grande, il sapere che non è importante che io torni a vedere, anche se ormai incomincio a crederci perché il dottore me lo sta diciamo confermando e dimostrando ogni giorno, ma in realtà non è il mio primo pensiero è che gli altri lo possano fare, che ci possano realmente credere e che i ricercatori non si sentano soli, che sappiano che lì, proprio al di là di quella telecamera, c'è quell'investitore che oggi deve sapere di potersi donare per poter condividere un percorso fatto di amore, un percorso fatto all'insegna proprio della ricerca, che deve essere senso di comunità, il sentirsi uniti insieme, una grande squadra che porterà poi la vita ad essere un diritto di tutti, il diritto umano, il tornare a vedere, il tornare ad avere il piacere di sapere cos'è la luce, oltre il piacere di averlo scoperto interiormente, ma poterlo fare effettivamente in maniera funzionale. Quindi se oggi vogliamo essere una grande comunità e dire di poter essere un paese evoluto, un mondo evoluto, dobbiamo credere nella ricerca, dobbiamo unire le forze e dobbiamo dire alle persone che possono: investiamo, perché è un dono e ciò che donerai sarà tuo per sempre. Mi pare bellissimo, anche perché mi ha fatto venire in mente che venire alla luce significa nascere, e quindi in un certo senso è una rinascita, infatti. Direi che di rinascite ce ne sono due per chi ha un problema come il suo. Uno, la capacità di trovare dentro di sé la forza per sviluppare anche altre dimensioni della vita, e poi la capacità di credere nella scienza e la possibilità forse di ritornare a vedere la luce, quindi una seconda rinascita. Ecco, io penso che noi metteremo il link alla fondazione nella pagina dedicata alla giornata del design, in particolare a questa nostra conversazione, e il link aiuterà tutti quelli che vogliono sostenere l'associazione, io credo, a farlo. Potrà dare loro anche molte più informazioni di quelle che possiamo dare noi in questa nostra breve chiacchierata. L'ultima cosa che vorrei chiedere al professor Cusumano è: c'è una mappa non dei grandi centri di ricerca, ma una mappa, diciamo, dei servizi che in un certo senso sono al corrente di quello che voi state facendo, degli ospedali con i quali siete in collegamento, ai quali i pazienti possono rivolgersi? Perché una cosa è la ricerca di base, un'altra cosa poi è l'applicazione possibile. Assolutamente sì, magari è una cosa che potremmo dare anche a voi, in modo che la possiate mettere a disposizione dei vostri ascoltatori. Per adesso gli ospedali, se stiamo parlando di visione artificiale con protesi sottoretiniche, in realtà sono soltanto 5 in Europa. Sono, scusi, e negli Stati Uniti ce ne sono? Oh. C'è il Bascom Palmer di Miami e c'è l'Università di Pittsburgh con il professor Sahel. Poi abbiamo il Moorfield Hospital di Londra, abbiamo la Fondazione Rothschild di Parigi, abbiamo l'ospedale universitario di Rotterdam, abbiamo un altro ospedale a Barcellona
e abbiamo in Italia l'Università di Roma Tor Vergata e l'Ospedale San Giovanni in un consorzio per unire la massima qualità chirurgica e la massima qualità di riabilitazione, perché ricordiamoci che la parte, il 50% la condividono l'evoluzione tecnologica, la capacità di, diciamo, di gruppi tecnologici delle più disparate, diciamo, nazioni che si sono messe insieme anche loro in consorzi, e la parte del chirurgo. Ma l'altro 50% è tutto sulle spalle del paziente, che deve avere la capacità di farsi riabilitare. Per questo, ad esempio, noi abbiamo voluto dividere il progetto italiano in un consorzio tra un ospedale San Giovanni, dove faremo la chirurgia, e l'Università di Tor Vergata, dove avremo l'arruolamento dei pazienti e la riabilitazione. La riabilitazione può durare qualche mese, e se il paziente è motivato, se il paziente nella selezione si avvicina anche lontanamente all'Annalisa, è un paziente che potrà avere il successo che gli viene proposto, nulla di più di quello che possiamo garantirgli, ma che gli permetterà di uscire dal buio, ritornare in una dimensione complessa e un altro tipo di visione, una visione artificiale, ma una visione utile. Professore, io la ringrazio moltissimo, ringrazio anche Annalisa Minetti per l'entusiasmo e il coraggio che dà anche a noi che ci vediamo, ci vuole ogni tanto un po' di coraggio e quindi una testimonianza come la sua davvero di ispirazione per tutti, per quelli che ci vedono e per quelli che non ci vedono. E voi avete portato davvero un bel po' di luce in questa giornata che è dedicata alla luce. Grazie davvero di nuovo al professore e grazie ad Annalisa Minetti. Grazie. Grazie.